quel luogo decisero di costruire una chiesa, una moschea e una sinagoga, distinte per il colore delle mura affrescate, per l'odore degli oli bruciati, per il suono delle parole che salivano in aria quando i lettori si davano il cambio al leggio. Dopodiché ripartirono seguendo il richiamo del vento che soffiava da sud a nord, da oriente a occidente e riempiva di attesa le loro ossa. Essi non l'avrebbero mai saputo, ma intorno ai tre edifici nacque una città che aveva le mura dicinte a colmi di disegni, curve, linee, lettere di tutti gli alfabeti che si parlavano sulla faccia della terra. Una ghirlanda di parole mai sentite prima d'allora si spalancava alla vista dei mercanti che cercavano fiere per vendere le loro merci e restavano abbagliati quando si imbattevano nelle miniature che risplendevano rosse e dorate, impresse sui cornicioni dei palazzi, sulle pareti dei castelli e dei tuguri, lungo i contrafforti e le torri. Qui nessun abitante soffriva fame o temeva l'oltraggio della guerra. E i mercanti non cessavano di elogiare l'abbondanza del grano che nasceva nei campi e la lingua che i cittadini di questo regno parlavano, non le difformità che mettono in armi i popoli, ma una e una sola, si chiamasse Speranza, Universalia, o Mundia, o Gerusalemia, comprensibile a tutti nonostante i tre libri, unica nel suono anche se pronunciata da 1000 bocche. Questa città dicevano i mercanti quando ripartivano alla volta di altri villaggi, non assomigliava a nessuno dei centri edificati fino ad allora, perché ugualmente antica e moderna, giusta e pacifica, misteriosa e luminescente. Per questo cominciarono a chiamarla Nuovo Mondo. Fra Antonio da Bitonto era stato il primo a sentire il suono di questa lingua e non gli era bastata la vita per scriverne la grammatica. Se tale fosse davvero il frutto delle pergamene che il chierico Mecheleko portava in bisaccia, e se questo luogo esiste davvero, è complicato confermarmi, illustrissimo Messer Van Gran. La lunghezza del viaggio, la tristezza della lontananza, la pena che mi accerca il solo pensiero di aver inseguito una folla della mente, un atomo di pura soffiata. Sono cibo amaro e velenoso, tuttavia la mia vita di pellegrino, in cerca di una nulla, non pareggia la felicità che provo nel constatare la fondatezza delle profezie circa l'esistenza di un mondo nuovo, così come esce dalle pagine di questo libro portato dal vento, suggerito all'estero di Fra Antonio da Bitonto, dalle correnti d'aria. Una parte di vero era chiusa in queste pergamene diventate polvere in mezzo a una notte di incendi, e sono certo che il nuovo mondo non alberga più solo nei sogni malati degli uomini, nel volo delle nuvole, nel fluire del Grecale e degli Elisei, ma nelle mappe colorate di questa terra, assai più riconoscibile di quanto non voglia l'ostinata sordità, il debole ingegno, la dura cervice del servo vostro e fedele Zasmalep. Il mondo nuovo, Venezia, dicembre 1515. Dicono che Zosimo sia rimasto a bocca aperta mentre Gioacchino Mecheleko raccontava dei re magi venuti in sogno a Fra Antonio da Bitonto, seguendo le tracce scritte nei tre libri sospinti dai venti orientali. Dicono che si sia commosso di fronte a quell'uomo che pareva un rudere e è rimasto in piedi apposta per aspettare Giacomotto a Tellano, per ricevere da lui lo scrigno di legno e obbedire alla profezia che gli annunciava di non poter morire senza aver saputo di Ismaele suo figlio.
C'era una donna nei paraggi, non piangeva quando Gioacchino aprì la scrigna e si fece scivolare la polvere fra le dita. Pare fosse Maria di Affattà, la madre di Ismaele, la moglie di Gioacchino, che si era allontanata dal figlio per obbedire alla promessa fatta all'Onnipotente. Alla fine di quello strano funerale dicono che Gioacchino abbia afferrato la corda e si sia messo a muoverla da destra a sinistra, ad alzarla e ad abbassarla, come prevedeva la lingua dei muti. L'alfabeto di Barba Yerarat. Gli occhi degli orfani erano su di lui. A Zosimo è passato un lampo nello sguardo, ha capito tutto. E pare abbia preso il pezzo di stoffa a righe bianche e azzurre che si era portato in bisaccia e si sia messo a rispondere usando lo stesso linguaggio. Cosa si siano comunicati non si è mai saputo. Però quel gioco di masse imprevedibili nella mente di Zosimo ha liberato dalla nebbia le montagne di ricordi fino a individuare in Gioacchino Michelecco il giovane orafo ebreo di cui suo padre Mosè raccontava prima di morire nell'incendio a Cannareggio. È probabile che Zosimo e Gioacchino si siano parlati di Trebisonda e di Barba Yerarat, nel loro linguaggio che veniva da un mondo lontano, e poi si siano stretti in un abbraccio. Dicono che Zosimo non abbia avuto il coraggio di restare oltre nel territorio di Attella, accanto alle pietre bianche di Vittalba, e che prima di ripartire si sia fatto accompagnare sotto il mandorlo dell'eterna fioritura. Ancora vivo, nonostante tutto, in un giardino affacciato sulla piazza. Terra alla terra, polvere alla polvere, morti ai morti, dicono siano state le parole di congedo una volta arrivato al Po dopo settimane e settimane di viaggio silenzioso. Ha aperto bocca un'ultima volta, solo per dare il suo addio a Giacomotto. Poi ha raggiunto Mantova per ricongiungersi con Nuovo Mondo. Dicono che l'abbia cercata e non trovata, che al suo posto ci fosse una bimba ad attenderlo, generata dal Nuovo Mondo, a cui era stato dato il nome di Vittalba, come il chierico Michelecco suggeriva in sogno. Dicono che Zosimo, una volta tornato a Venezia, abbia lasciato la piccola Vittalba tra le forti braccia di Simplicio e che si sia rimessa in viaggio senza nemmeno passare dalla bottega di Van Grande. Sembra si sia imbarcato su una nave diretta a Occidente, giurando a se stessa di trovare il nuovo mondo, senza specificare se si trattasse della donna che aveva amato solo poche notti o dell'isola felice, di cui tanto si discuteva nelle stamperie, che doveva somigliare alla terra dei tre libri, un pezzo di paradiso, come indicavano le pergamene di Frantonio. Contando il tempo che trascorse da quei giorni lontani, sarà vera la seconda ipotesi, non sarebbe Zosimo il primo dei seguaci di Cristoforo Colombo e nemmeno l'ultimo. Dicono che tornerà con i disegni di questi luoghi per consegnarli a Erasmo Van Grana e farli diventare un magnifico libro di figure.